In tempo di crisi succede che i padroni solidarizzino con gli operai, come nel caso del raddoppio della statale 640 Agrigento-Caltanissetta. Lavori ormai addirittura d'arrivo, ma da quasi un anno inspiegabilmente fermi. Situazione che ha spinto la sezione siciliana dell'ANCI, Associazione Nazionale dei Consumatori, ad esprimere solidarietà ai lavoratori, ai tecnici e agli imprenditori e a protestare stamani davanti alla sede regionale dell'ANAS a Palermo. In una nota, tra l'altro, gli edili chiedono l'intervento del neoministro dell'Interno, l'agrigentino Angelino Alfano, e annunciano la presentazione di un esposto perché sia fatta luce su un giallo. Lavori spiegabilmente fermi da un anno, si legge, opere già realizzate, esposte all'incuria e al degrado, ritardi nei pagamenti dovuti dal general contractor, per gli stati di avanzamento che si tenta di definire con proposte transattive e violazioni dei termini contrattuali. Sono tutte queste le ragioni che hanno portato le aziende sull'orlo del fallimento e hanno già fatto perdere centinaia di posti di lavoro in due province fortemente segnate dalla crisi e che in questa infrastruttura avevano l'unica possibilità di rilancio economico. L'ANCE Sicilia, prosegue il comunicato, rileva che l'ANAS, deputata al controllo sul general contratto, pur essendo stata più volte sollecitata con documenti ufficiali, non interviene sulla questione generale della gestione dell'appalto, anzi fornisce risposte evasive, fuorvianti e strumentali. Tutto ciò avviene nel totale silenzio e bene hanno fatto i deputati regionali e amministratori locali a rivolgersi al governo regionale, al governo nazionale e in particolare al neoministro dell'Interno, l'agrigentino Angelino Alfano, perché sia fatta luce su un giallo. È l'ANAS che non paga il general contractor o è quest'ultimo a provocare uno stato di estrema difficoltà? E perché? In assenza di risposte si conclude il comunicato. L'ANCE Sicilia documenterà tutti questi fatti inquietanti in un esposto che sarà presentato alle competenti procure della Repubblica, anche allo scopo di pervenire eventuali procedure concorsuali che avrebbero effetti devastanti sul completamento dell'infrastruttura.